Cioè, vecchio, sei diventato vecchio, cioè, il tuo compleanno me l'ha detto Facebook, cioè, se no, col cazzo che me lo ricordavo, con tutta la zizza che abbiamo fatto sbrodella ieri sera, vecchio, oh, tanti auguri, vecchio, cioè, mi sono rimaste ancora le manette della tami attaccate al polso, vecchio, cioè, mi sento un galeotto, vecchio, oh, tavolino bene comune, vecchio, cioè, ci vediamo stasera all'Hollywood, cioè, chi è che portava la bamba, vecchio, eh, non mi ricordo, cioè, cioè, ah, ma sto ancora andando il filmato, vecchio, basta, cioè, zizza, tanti auguri, sbrodella.